Celebre matematico greco La vita è il sogno, è allora che il sogno diventi vita Quando puoi sognare lo stesso sogno sono in tante Questo sogno l'ho fatto anch'io e so quello che dico Ti ricordi Teresa? Già, ma come fa a ricordare, non ci conoscevamo ancora E vabbè se l'hai volata giù dalle scale, nove gradini La scalinata della corazzata potionchi Hai ragione, meglio che non faccia mai l'attrice Essere o non essere? Allora, questo matematico greco Essere o non essere? Chiunque sia la trovata prego a tenersi all'indicazione dell'autore nonché regista La burletta solo all'ultima rettica Ma no, no, va bene anche così In fondo è una recità soggetto Ah, there's the rub, for in that dream of death What dreams may come when we have shoved up this mortal coil Must give us pause There's the respect Però ci siamo anche tanto divertiti A one, a two, a three, a four, a five, a six, a seven, a eight Pa-ra-pa-pa Però ci siamo anche tanto divertiti I, a una, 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 non più vincolata all'osservanza delle norme sociali, parlo come cazzo.